Timono, oh! Oh, fia! Ma dimono, parca! E' Montepulciano brutto, vai! Questo è una parrazza! No, nemmeno a casa in geni, come vino per pulirne il fulino! Oh, non c'è il testo, sono parca a macca, porca di Dio! Ma dimono, dimono, aspetta, aspetta! Ma la pianola, che sei per con le picchioni per stai... Luca ha annunciato! Luca ha annunciato, Timono, ci stanno durini qui, eh! Beccato come, Ribecco! Oh, porco Dio, non è smicabile, eh! Ma rega, tocca a scolaccelo, porco Dio! Da versata, dai, occhia a questa, eh, porca madonna!